A voi Armando Garrubba. Applauso. Veramente faccio questa poesia, volevo farne un'altra, ma visto che tutte giustamente poesie lamentose d'amore, ognuno il tema sceglie, visto Federico Vaccaro in arte Pepe è un carissimo amico mio di Palermo, è il più bravo, io lo reputo il più bravo poeta siciliano sullo stile di Martoglio. Questa poesia è simpatica perché lui ci spiega come i mafiosi sono arrivati a scrivere i pezzini. I primi pezzini, li scrivevano gli innamorati. Sentiamo sta poesia. La storia che racconto è storia vera. 100 anni hanno passato di sto fatto. Era una mattinata di primavera, non ce ne uncio e manco ce ne ratto. Quando Iachino con il suo carretto passò della strada delle scopettare, la voce non faceva nulla difetto e si fermò anch'icchia a bagnare. Broccoli dolci Annalena, coglione fresche stamattina, se le mangiate non potete dire che la pietanza delle date fine. Se vogliono fare fritte, seminate, cogliuti, o spinge la pastetta, o sugo, o che passano affogati, per broccoli non manca mai la ricetta. Betta se ne stava allo secondo piano dello palazzo dell'orro pezzato, pensavo stemmicchiata andò divano per come capitano innamorato. La voce di Achino la destò di questi sogni di concupiscenza, scimmio dello divano e s'affacciò per dire la fonte dell'eloquenza. Lo broccolavo stava a messa all'aria e per chi so cubecca si tagliaro. Ditti la picciotta che nella l'aria e ci disse: calassimo panaro, ci metto un broccolino che è speciale, se lo mangiassi in bianco con le mione, con digerisce buono non ci fa male. E andando tagliava sempre il balcone. Alla picciotta ci piace lo garbo, l'espressione e pure la presenza. Ci passi che ci avesse fatto sgarbo e da accattare si pigliò licenza. Iachino tutta la notte non dormiva pensando a Betta e quando era bella, eppure la picciotta, credo io, aveva spinciuto i broccoli a cardella, ma Betta era di nobile casato, mentre Iachino solo un broccolato. Poteva un barone arrabazzato dare la figlia a cui non era pari? E fu così che come fanno spesso gli innamorati quando non c'è stati, che le picciotte studiarono l'inganno scrivendosi pennende controllate. Ogni mattina in via dello scopettare la voce di Iachino si sentiva, la gente si fermava per accattare, ma io guarda forte ci batteva, con lo baccone, lo secondo piano, donne impanare sempre si calava. Carinza, pezzineggi, non cristiano, il genere delle carni s'accezzava, damo, d'oro, penso sulla tia, non dormo, io manco vivo a sto pensiero, ma perché non mangio, che si capita anzi, quei broccoli le mangio, quello vero, e agli non temponente si cambiava, con broccolo farciuto di pezzina, bella dell'umocore cominciava, non saccio dire se notte o se mattina. Stasera che lo avanti senza affanno, fino che lo barone, il suo spattoso, invece che un capoduna a capodanno, ci quando a piatto un broccolo facciuto. Volano piatti, seggi, tavoline, ci furono chianti, grida, scrusce e botte, tanto che hanno lasciato le vicine, ci passa che era giunto mezzanotte, Betta Chiancio, non si rette vinta, ci disse, marce mio, non c'è che fare, se chi sta baronia così tinta è più meglio la morte da campare. E detto fatto spigliò un veleno, che avesse antossecato a ciccavaggi, ma lo stomaco so ne fece a meno, che a forza di broccolo a piegare. Cercavano un barone arrabazzato alla picciotta di disincantare, ma non pottero minacce né avvocato,
un senza iachino non voleva stare, Betta si riduceva come un balevo, la faccia smuta, l'occhio sferrati, la pelle gialla come un guacciantico pari alla morte in vacanza impredate, e per lo digiuno totale e le tormenti aveva srovato quasi l'agonia. La marcia di sua pace sia consenti, possibile salvare la figlia mia, era così che al posto dell'usale ci fecero sciarare un broccoletto, s'arro spigliò come se non stesse male e ci passò rinuncia all'osso freddo. Ci restano un balone figlia mia, questo che la medaglia a questo forte, se si contentava da così sia, meglio le braccole in casa che la morte. E fa così, che Betta ripazzato questo bianco, a che non altare, con piateretto so, misolato e per bouquet di broccoli di banana.